Da bambino mi ricordo Marilyn Monroe, così morbida e burrosa, una donna fatta di panna, dolce e disperata. Ricordo un'estate caldissima e per televisione facevano Niagara. L'immagine di lei, vestita di rosa, con i capelli sfatti e le labbra rosse, i denti bianchissimi e negli occhi un dolore. Non era la solita Marilyn. Lei è stata il mio primo amore. Più tardi, in un cinema, vidi A qualcuno piace caldo, in pellicola, una rassegna di film anni 50. Stavo per svenire. In celluloide Marilyn prendeva corpo. Si infiammava di una luce incredibile. Niente a che vedere con la Marilyn in video. Lei sì, che era un'attrice da celluloide. Mi sono innamorato per una seconda volta. Tutta quella bellezza prorompente eppure fragile. Come non desiderare di proteggerla dal mondo e da se stessa, da quello sguardo infelice. Anche vestita, lei era come se fosse sempre nuda, sempre esposta. Guardarla mi rendeva miope. Lo sguardo si sfocava da solo. Perdevo i confini della sua sagoma. Mai, mai i miei occhi si sono letteralmente tuffati su qualcosa a parte lei. Il giorno che dovetti prendere le pasticche per la presunta epilessia, ero contento. Si chiamavano Gardenal, proprio le stesse con cui Marilyn è morta, suicidata o ammazzata. Si dice che quando i registi le dicevano di guardare l'altro attore per fare il controcampo, lei non fissava mai l'altro attore, né guardava in camera. Sfocava lo sguardo e si insinuava fra l'attore e l'obiettivo, ottenendo un certo languore negli occhi. E tu, spettatore, non riesci mai a cogliere quello che lei guarda. Si dice anche, una volta, un regista, vedendola molto triste, le domandò come stava. Lei, guardando dei bicchieri sopra il tavolo, se ne uscì con una frase del tutto senza senso, tipo «Come stai, cara?» E lei «Belli questi bicchieri!» Un genio. Invece di rispondere o dire una bugia, cambiava direttamente discorso. Nessun'altra attrice la eguagliò. E non solo perché nessuna morì giovane come lei. Le altre erano umane. Avevano atteggiamenti riconoscibili. Erano donne che facevano le superdonne. Lei era una superdonna che cercava di fare la donna. Un cielo come lei, con i capelli arruffati, il sorriso appena sveglia. Che spettacolo. La stessa fragilità, elegante e spicciola di Marilyn, l'ho ritrovata più spesso di quanto avessi mai immaginato. Solo che le donne, le ragazze che la possedevano, non ne avevano coscienza.